Più del doppio delle morti rispetto ai nuovi nati nel 2019 anche nel Tigullio. I dati relativi allo scorso anno parlano chiaro e confermano il trend evidenziato da Istat a livello nazionale. A Sestri Levante sono nati 101 bambini e sono morte 266 persone, a Lavagna 84 nati e 207 morti, a Chiavari 170 nascite e 382 morti, a Rapallo 185 nati e 432 morti, a Santa Margherita Ligure il rapporto è 1 a 3, 47 nati nel 2019 e 153 morti. A Zoagli 1 a 5, 7 bambini nati, 38 morti. Il saldo negativo è parzialmente mitigato nella maggioranza dei casi dalla popolazione che si trasferisce a vivere nei comuni del Tigullio. Il numero dei nuovi residenti infatti supera quello delle persone che si trasferiscono altrove. Questo succede a Sestri Levante, che in totale ha perso 87 abitanti nel 2019, a Lavagna, che ne ha persi 26, a Zoagli, che ne ha persi 29. Rapallo e Chiavari invece incrementano il numero dei loro abitanti grazie ai nuovi iscritti all'anagrafe, a Rapallo di 158 unità, a Chiavari di 73. A Santa Margherita Ligure invece il saldo fra chi se ne va e chi arriva è negativo. Sono più le persone che scelgono di vivere altrove rispetto a quelle che hanno preso la residenza. In totale quindi Santa nel 2019 ha perso 138 abitanti. Nessuna sorpresa per quanto riguarda la divisione della popolazione per fasce d'età. In tutti i comuni costieri del Tigullio il numero degli abitanti ultra 65 anni è nettamente superiore rispetto alla fascia di popolazione sotto i 18 anni. A Sestri Levante i minorenni sono 3.086, gli ultra 65 anni quasi il doppio, 5.934. A Lavagna il rapporto è 1.851 contro 3.777. A Chiavari la popolazione da 0 a 18 anni è di 3.991 unità, quella sopra i 65 arriva a 7.896. A Zoagli si va dai 290 minori ai 486 ultra 65 anni. A Rapallo 4.014 sotto i 18, 8.008 sopra i 65. A Santa Margherita la popolazione minorenne di 559 unità, quella sopra i 65 tocca i 1.665, quasi il triplo.